Guardaci qua caro urbano, questa è la spesa che noi amici vogliamo ai nostri pochi oggi, guarda pure con calma, il passo, il passo, il passo, la mia vita, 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 la mia vita chiudere hai la stilione hai lato hai lato al mio fi hai lato hai lato hai lato hai hai lato hai lato Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.